Allora, le ho posto un po' la domanda, la formazione, cioè di qualche modo capire le attitudini, ma capire anche la famiglia, se ha capito che opportunità potrebbe avere il proprio figlio. Questo è un grande problema di comunicazione che è anche responsabilità nostra insieme con le istituzioni, ma anche, io immagino anche l'associazione dei datori di lavoro, piuttosto che la regione. Infatti la stessa Perché cosa. se oggi noi chiediamo già a un nonno, o piuttosto che anche a una mamma, guarda, sapete, in Enel si fa domotica, e dopo la gente non sa cos'è la domotica. La domotica è programmare tutti quei sistemi elettrici che ci sono, per esempio, intorno a una casa. Oggi, quando adesso col 110% ci montano una caldaia a condensazione, la posso collegare col telefonino e dire accenditi, spegniti, ma bisogna avere la cambia. competenza per farlo. Ma ci deve essere qualcuno, no, e non è facile, noi insegniamo queste cose. Quando parliamo di robotica, io non so, la gente pensa a Terminator, probabilmente no. La robotica è programmare un braccio che va a prendere un pezzo, lo alza, lo mette qui e c'è un altro pezzo, c'è una punta che gli fa un buco. Queste è anche le cose che si fanno in Enel, ma voi capite che è difficile spiegare questi lavori nuovi, che ormai nuovi non sono neanche tanto perché ci sono da un po', a gente che ha vissuto il lavoro in forma diversa. Per questo ci sono anche delle persone che spiegano e sono deputate a spiegare come sono cambiati questi lavori. L'esempio che faceva Roberta, oggi ci sono più fili elettrici su un'autovettura che ferro. Tutto elettronico sostanzialmente. Allora, se voi volete aggiustare una macchina o sapete mettere le mani su centraline elettroniche, se no non l'aggiustate, perché i pistoni non si rompono più. Infatti sono appunto delle sale operatorie, le carrozzerie, i meccanici, ecco, ma anche i carrozzerie, anche le carrozzerie. Gente in tuta bianca su un'officina meccanica, in tuta bianca su pavimenti pulitissimi, che fanno micro lavorazioni, ma stiamo parlando di un altro mondo del lavoro e che guadagnano, se un'altra cosa che nel nostro paese poco si dice, lo dico io, chi viene fuori dalla formazione professionale guadagna tanti soldi. E li guadagna subito, perché tante volte sapete qual è la scelta? Faccio il liceo, poi mi iscriverò all'università, poi non scelgo l'università giusta, corretta, poi la voglio cambiare e arrivo che vado a lavorare a 30 anni. C'è gente che invece vuole andare a lavorare giustamente a 18 anni e non capisco, non è sbagliato lavorare a 18 anni, è bello, uno si guadagna i suoi soldi e si fa la sua vita. Assolutamente sì. Con un'altra cosa, queste opportunità anche occupazionali esistono anche per persone che non sono più tanto giovani e che vorrebbero riqualificarsi con la formazione. È possibile farlo? Ma noi, adesso entrerà nel merito anche Roberta, cioè noi formiamo in realtà più adulti che ragazzi, perché facciamo tantissimi ragazzi, 4.000, ma facciamo 6.000 adulti. E facciamo la formazione direttamente per le imprese o direttamente per le persone che vogliono cambiare lavoro, ce ne sono tantissime, lavoro qui, voglio andare da un'altra parte, e quelli che il lavoro lo hanno anche perso. Dove interveniamo? Dipende, perché per esempio l'esempio si faceva prima, guardate, ci sono dei percorsi per chi ha fatto ragioneria, che immaginava di fare ragioniere ma non esiste più il lavoro da ragioniere, ma comunque ha delle basi per fare programmazione. A Padova noi siamo molto riconosciuti sicuramente in tutti i percorsi di riqualificazione nell'ambito della meccanica, la saldatura, il settore auto, ma per esempio c'è un'eccellenza unica in Italia se uno vuole fare il macellaio. Scusatemi perché la carne la compriamo tutti e io vorrei stare terra a terra. Se uno vuole fare un corso in macellaio, in Enel a Padova è l'unico posto, credo, in Italia dove impari a fare il macellaio. Dopodiché, se uno ha avuto grandi difficoltà, non è che l'Enel salva la vita alle persone, perché il lavoro lo fa l'impresa. Noi quello che possiamo fare è accompagnare le persone. Nello specifico credo anche che Roberta poi... Adesso magari integra, leggiamo prima il messaggio. Buongiorno, ho 16 anni e non ho terminato gli studi superiori, ma vorrei fare il panettiere. Amo le farine e il pane e le focacce e il suo profumo. Voi fate questi corsi? Ci sono i corsi apposta nell'ambito della ristorazione, della panificazione. Quindi potrebbe in qualche modo... Sì, ci sono dei corsi che sono per quelli che hanno più di 18 anni, ci sono per quelli tipo lui che ha 16 anni, bisogna vedere cosa ha fatto prima, perché se non ha fatto niente non si può immaginare che vada in prima, cioè va in prima e fa tutto un percorso di 3 anni e il quarto anno. Ma ci sono tutta una serie di corsi, io non so da dove scriva ovviamente, quindi non posso dirgli fallo a Padova, fallo a Piove di Sacco, fallo a Piazzola o
a Cittadella non lo so, ma dentro il nostro sito ci sono sicuramente, noi facciamo tantissimi corsi, sono corsi di 16 anni è un tecnologico, quindi sa da cosa cercare. Direttrice, prego. Sì, questo per esempio è il settore della panificazione dolce e salata, che ormai ha avuto anche un'evoluzione rispetto al vecchio panettiere, perché questa professione non è solo titolare di una panetteria, ma potrebbe lavorare anche in un'azienda industriale alimentare che produce questi prodotti di panificazione dolci salati per la grande distribuzione o per il panettiere, anche perché sempre più c'è una qualità anche maggiore che tu chiedi a te come famiglia quando vai a acquistare questi prodotti, per cui ben venga, ci occupiamo anche di questo. Tutto il settore di cui parlava prima l'amministratore legato al banco, gastronomia e alla macelleria, anche questo è un settore che è molto cambiato, cioè non esiste più il macellaio, ma c'è il nuovo macellaio che si occupa proprio del taglio, confezionamento carni, ma soprattutto il pronto cuoci, perché oggi sì, qualsiasi donna che lavora ha anche la necessità di trovare un pronto cuoci che prendi in macelleria, preparato per lei, lo porta a casa e lo cucina, ma anche perché c'è il gusto e la bellezza di prendere una qualità del prodotto che è stato anche trasformato, per cui questi corsi di confezionamento carni che facciamo e di macelleria sono anche legati al banco gastronomia, che sempre più la grande distribuzione chiede. Sì, infatti, soprattutto col Covid. Tutta l'area della grande distribuzione della macelleria è diventato un lavoro di grande prossimità, perché se pensiamo, durante il lockdown uscivamo per fare che cosa? Per andare a prenderci da mangiare al supermercato, quindi chi lavorava in questo settore, chi lavorava come macellaio era diventata anche la persona con la quale instauravi una relazione anche di vita, perché ti dava da mangiare, quindi c'è stato un aumento proprio di queste professioni per i quali noi formiamo in ENAIP Veneto nei nostri centri in tutto il Veneto. Per le donne preferibili le ragazze, che cosa scelgono? C'è una propensione di scelta, ci sono corsi più attinenti a certe richieste? Ecco, anche qui ci sarebbe da dire che abbiamo ancora alcuni stereotipi culturali che portano anche a delle scelte formative non sempre di valorizzazione dei talenti delle ragazze, perché oggi sicuramente scelgono tantissimo nel settore della ristorazione, dei servizi sala bar, del turismo, delle vendite, anche se si è incrementato timidamente, ma noi facciamo il tifo, le donne nel settore industriale, anche perché le imprese cercano donne perché sono più orientate alla realizzazione del lavoro, sanno pianificare, sono più precise, hanno anche quella dolcezza di relazione che oggi in un'impresa manifatturiera serve, perché in produzione devi anche collaborare con gli altri settori, con le altre aree, per cui ti devi relazionare. Quindi ecco, la donna è anche molto più richiesta in questi ambiti, per i quali non sempre la scuola che orienta, la famiglia che orienta, ha la capacità di leggere questi cambiamenti del mercato del lavoro. E quindi è importante. Il settore servizi alla persona voi li seguite? Allora, noi come servizi alla persona siamo ente accreditato anche per i crediti nel settore sanitario, ma in particolare abbiamo due grandi figure che formiamo da sempre, che è l'operatore sociosanitario, che è una qualifica annuale, ricercatissima poi col Covid, ecco, e poi abbiamo l'assistente allo studio odontoiatrico. Il vecchio assistente alla poltrona, ecco, è assistente studio odontoiatrico, assistente studio medico, perché anche quella è una figura legata ai nuovi laboratori di diverse pluralità di discipline mediche che si mettono insieme e che hanno bisogno di una segreteria molto performante. Ecco, queste sono le tre grandi aree del settore sanitario. Se mi permetto aggiungo anche una cosa rispetto alla formazione professionale e alla cultura. Esistono due grandi scuole di restauro nel nord. È vero, c'è restauro, infatti. Una sede in Piazzola e una sede in Botticino in Lombardia. Sono le scuole dell'ENAIP, quindi chi fa restauro, ma intendo restauro a livelli alti, tecnici di restauro. Che è una cosa bellissima peraltro. E chi viene a fare i corsi di restauro, molti sono percorsi, ragazze e ragazzi che hanno fatto, non so, si sono laureati in beni culturali e cose, e quindi hanno già una base universitaria o prossima e fanno i tecnici nell'ambito del restauro. Chiaro, e questa è Piazzola e Botticino. Botticino si fanno di più arazzi, queste cose particolari, noi facciamo più lapide, i ligni in Piazzola, ma
Certo. Vogliamo la cultura c'è nella formazione professionale, non è vero che non ci sia. No, ma infatti era questo, bisogna farlo passare. C'era un messaggio che è arrivato poco fa, chiedeva se i corsi sono a pagamento, sono a pagamento i vostri corsi e quanto mediamente? I corsi sono a pagamento e sono anche finanziati, e ci sono tantissimi corsi finanziati e quindi non si paga niente, perché sono finanziati o dalla Comunità Europea direttamente o sono finanziati dalla nostra regione, che ripeto è una delle poche regioni che ci mette tantissimo, tant'è si vede i risultati poi nelle nostre imprese in termini positivi. Ma se voglio fare il corso al macellaio, per esempio, costa 2.500 euro. Okay? Stiamo parlando di un corso che è una qualifica che dura un anno. Cioè è una qualifica europea riconosciuta in tutti gli stati membri e hai un titolo di studio a tutti gli effetti. Però per esempio nei corsi in macelleria ci sono dei corsi brevi che sono finanziati attraverso dei canali particolari delle regioni, si chiamano le Work Experience, che per esempio quelli non costano. Chiaro. Sono due cose diverse, uno fa 1000 ore, uno ne fa 200, uno ha la qualifica, l'altro non ha la qualifica. La cosa che invito tanto rispetto a questa domanda, guardate che tante volte ci sono delle possibilità nel nostro paese di fare delle cose bellissime che non costano niente, è colpa anche nostra, colpa di tutti, ma non viene gente. Noi abbiamo progetti di scambio, tantissimi progetti di scambio europei dove c'è la possibilità di fare esperienza all'estero e dopo tutti parlano, ma quando bisogna andare a lavorare 3 mesi spariscono tutti e sono finanziati. Infatti, è una cosa bellissima. Alcuni ne sono a conoscenza e li sfruttano, altri proprio non lo sanno, non sanno dove andare a cercare e pensano che siano anche delle bufale alcuni, quindi c'è anche questa paura che non siano cose serie. Hanno anche ragione in questo, perché ci sono molti che si comportano anche male in deve questi stare anche molto attenti, questo è anche da timore da parte di molte famiglie. Allora parleremo ancora di questo, il tempo è volato letteralmente. Io vi ringrazio i nostri ospiti di ENAIP Veneto e anche naturalmente facendo ancora i complimenti a Giorgio Sbrissa, che è neo presidente del consorzio ENAIP Net Nord Italia, quindi nuova carica, lo ricordiamo, la direttrice dottoressa Roberta Callegaro, e a voi grazie di aver partecipato. Rivedete la nostra puntata sul web e poi naturalmente potete direttamente rivolgervi a ENAIP per avere ulteriori delucidazioni o risolvere certe questioni. Grazie ancora, buon proseguimento. Grazie a tutti.